Tutto il giorno passai i contadini. Altro non feci che vederli fare. La sera la vergogna, i colmi vini mi prese. Alla taverna cosa stavo io a fare? Isolato in un angolo. Sul muro leggo, atterrito, attratto, il nostro sandro poeta fa l'amore di sicuro. E' sempre solo, muto come un mulo. Senza fiato rimango ormai felice di quel che il muro a me tacendo dice.